Esempi di caparbietà, impegno, coraggio, voglia di fare e di farcela, credendo e lottando per una Calabria migliore, sono le doti umane e professionali che accomunano personalità che si sono distinte nel loro settore professionale e sociale. Questa è la motivazione del premio Caposperone, giunto alla sua sesta edizione. La cerimonia di consegna si è svolta nella splendida cornice del Caposperone Resort di Palmi e si è aperta con l'esecuzione dell'inno nazionale magistralmente suonato dal maestro Adolfo Zagari alla fisarmonica e con i saluti degli organizzatori, dottor Giuseppe Di Francia e dell'editore Graziano Tomarchio. Una bella serata all'insegna della cultura ed umanità e con tanti momenti di commozione e spunti interessanti che ha visto tra gli altri la presenza di numerosi ospiti di spicco del panorama imprenditoriale e culturale della Calabria. I riconoscimenti, rappresentati da una particolare opera raffigurante un cavalluccio marino, realizzati dal maestro ceramista Vincenzo Ferraro di Seminara, sono stati conferiti nelle varie categorie per le doti umane e professionali al dottor Edoardo Lamberti Castronuovo, editore e direttore responsabile di Reggio TV, a Natale Princi, imprenditore e direttore artistico Grandi Eventi, al dottor Sebastiano Macheda, primario nel reparto di anestesia e terapia intensiva del Grande Ospedale Metropolitano di Reggio Calabria, all'ammiraglio Andrea Agostinelli, presidente dell'autorità di sistema portuale dei mari Tirreno Meridionale Ionio, al maestro ceramista Vincenzo Ferraro, al dottor Antonio Barone, medico chirurgo, all'avvocato Angelo Rossi, presidente del Consiglio degli Ordini degli Avvocati di Palmi, al maestro orofo scultore Antonio Affidato, ad Anna Patania, promoter Grandi Eventi, e all'amministrazione comunale di Taurianova. Il premio speciale, rappresentato da una fantastica opera raffigurante una testa di Moro, realizzata dal maestro ceramista Vincenzo Ferraro, è stato invece consegnato al colonnello Raffaele Giovinazzo, comandante provinciale dei Carabinieri di Crotone.